non sarei dovuta venire a questa festa. Non sono neanche sicura di appartenere a questo ambiente e il mio non è un pregiudizio da borghese di merda. È che ci sono certi posti dove essere me stessa non basta, in nessuna delle due versioni. La festa per le vacanze di primavera di Big D è uno di questi. Tra il mal di testa per la musica martellante e la nausea per il tanfo di erba, sarà un miracolo se riesco ad attraversare la sala senza versare il mio drink. La casa di Big D è piena zeppa di gente. Ho sempre sentito dire che alle sue feste di primavera ci andavano tutti. Beh, tutti, tranne me. Ma cavolo, non immaginavo che ci sarebbe stata una simile ressa. Le ragazze hanno i capelli tinti, arricciati, stirati, fatti su. Mi fanno sentire banalissima con la mia coda di cavallo.